Savi, la buccia della banana, dove la buttiamo la buccia? Va gettata nell'umido, così si trasforma in compost e biometano per far funzionare i camion di Savno. Ha subito catturato la simpatia di tutti i bambini, il robot Savi, ultima iniziativa della Savno per educare soprattutto le giovani generazioni al riciclo. Una presenza davvero speciale sul palco del Teatro Toniolo di Conegliano per le premiazioni dei concorsi Raccogli l'olio e doni un tesoro e Ricreiamo, promossi da Savno nel programma di educazione ambientale all'interno dei 44 comuni che formano il consorzio di bacino della Sinistra Piave. Con Savi riusciremo a trasmettere meglio tutti quelli che sono i concetti dell'educazione ambientale, fondamentale per i risultati che vogliamo ottenere, e quindi la comunicazione con i ragazzi sarà molto aiutata da questa nuova tecnologia. Ci sono oltre 200 scuole tra primaria e secondaria nei nostri 44 comuni e tutti lo vogliono e in tutti riusciremo ad andare. Oltre 10.000 gli studenti che hanno partecipato ai 2 concorsi, che hanno coinvolto 90 scuole del territorio tra infanzia, primarie e secondarie, dimostrando che l'educazione al recupero e il riciclo si impara da bambini. Cosa vuol dire per te riciclare? Non buttare via le robe ma riusarle con un'altra cosa. Cosa dice ai tuoi genitori quando sbagliano a buttare via le cose? Gli dico no, quello va nell'altro, quello va lì. 17 le classi premiate sia per queste composizioni, fatte tutte con materiale riciclato, che per il recupero dell'olio alimentare esausto, che ha coinvolto oltre 7.000 ragazzi dai 3 ai 13 anni, con quasi 11 tonnellate e mezzo di olio vegetale, che si tradurrà in 1.400 euro a favore di attività sociali della Fondazione di Comunità della Sinistra Piave, oltre che diventare combustibile per i mezzi di raccolta della Savno, in un circolo virtuoso che anche quest'anno ha identificato la Sinistra Piave come l'area di maggior riciclo dell'Italia intera.